Nel 2011 stupì e stregò tutti per il suo stile estremo. E quest'anno Ducati ci riprova, grazie al nuovo Diavel Model Year 2015, che si presenta rivisto in alcuni dettagli estetici, ma anche nel motore, grazie all'adozione del testa stretta 11 gradi DS. Un design unico, che per il nuovo Diavel si traduce in un affinamento di uno stile che doveva rimanere inconfondibilmente Ducati. E allora ecco arrivare il nuovo fanale anteriore full LED, completamente ridisegnato, montato su un supporto in alluminio e ricoperto con una nuova cover. Sempre nel frontale troviamo le frecce LED, incastonate nei nuovi coperchi dei radiatori, vicine alle prese d'aria per il motore, anche queste maggiorate. Lo stile del Diavel è diverso anche nella vista laterale, grazie al nuovo impianto di scarico con terminale dal design totalmente rivisto. La strumentazione rimane digitale, però ora, finalmente, c'è l'indicatore del livello di carburante. Ma veniamo al cuore pulsante di questo Diavel, il motore testa stretta 11 gradi DS. È lo stesso che adotta l'ultima versione del multistrada, ma qui troviamo qualche differenza, soprattutto nelle erogazioni. I cavalli sono sempre 162, come in passato. La coppia è leggermente cresciuta, fino a 130,5 Nm. E da beneficiarne è soprattutto l'erogazione ai bassi regimi, ora più delicata, ma sempre possente. Nella guida infatti il nuovo Diavel si è dimostrato ancora più godibile ai regimi medio-bassi e non solo nella mappa Urban con i suoi 100 cavalli, ma anche nella Touring e nella Sport a piena potenza. In Ducati sono davvero riusciti a mantenerla sportiva e veloce, come in passato, ma quel poco di coppia in più e una migliore gestione dell'elettronica permettono ora di godersi in maniera più ampia la Cruiser di Borgo Panigale, con una risposta del gas più dolce e progressiva. Fra le curve poi è sempre un piacere, grazie al baricentro basso, assetto e freni da sportiva vera e quel gommone da 2,40 al posteriore che assicura sempre tanto grip. Il Ducati Diavel Model Year 2015 è già disponibile nei Ducati Store e costa in versione standard 17.990 euro, mentre se desiderate il più raffinato allestimento carbon, come quello da noi provato, il prezzo lievita a 21.490 euro.